Non è una borgata, no? Tutte famiglie dei contadini, no? Di gente che lavora a terra, dei contadini, no? Te vedi che un contadino la mattina, no? Va a suonare il campanello, al suo vicino di casa, un altro contadino anche lui, no? E che suona il campanello, no? Viene fuori un boccia. Buongiorno, buongiorno. Ascolta, tuo papà e tua mamma, è in casa stamattina? No, andai sul campo, andai via con trattore e rimorchio. Ah, andai via con trattore e rimorchio? Sì, fa. Cavolo, proprio bisogno di parlare con loro. Ascolta, ma guardi che se il vuole, mica le chiave del capanone, sa, no? Se gli serve qualche attrezzo, ma lascia stare, lascia stare. Ascolta, tuo fratello Marcellino, al manco lui, e io a casa al manco stamattina. No, se andrà sul campo anche lui in bicicletta a dare una mano a loro. Anche a lui sul campo. Sì, anche a lui se andrà. Madonna. Guarda, ascolta, tuo fratello Marcellino l'ha messa incinta, mia figlia Antonietta l'ha messa incinta, tu capio? Tuo fratello Marcellino l'ha messa incinta, mia figlia l'ha messa incinta. Poi al boccia al pensa un fia. Ah, pa ste robe qua, però proprio che parlo come pare, Salo. Mise ste robe qua proprio, guardi, bisogna proprio che trovi me pare che parli con lui. Mi so che di solito mio papà pa il toro in stalla e domanda 500.000 franchi, per il porsello sul tavolo 100.000 franchi mi pare, sa che domanda, per il cunicio 10.000 franchi domanda. Ma Salo che per mio fratello Marcellino non ho proprio idea cosa che domande, Salo.